Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio. Aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Signore e signori, buongiorno, edizione un po' particolare quella di oggi di Linea Diretta. Come vedete non ho avuto nemmeno il tempo di sistemarvi, ma ve lo spiegheremo perché fra pochi istanti. Intanto salutiamo Giuseppe Quattrin, che è il nostro webmaster, nonché CEO dell'Horizon Informatica, che è partner di Friuli TV.net, che dovrebbe essere collegato da Forni di Sopra. Era collegato, ma momentaneamente si vede che si è messo in una posizione un po' particolare. In attesa di ripristinare il collegamento con Forni di Sopra, vi diciamo subito che ci sono stati degli episodi di cronaca dell'ultimo minuto e celermente abbiamo dovuto recarci sul posto e poi arrivare in studio 3 secondi fa praticamente, il tempo tecnico di poter allestire questa diretta. Diciamo subito che questa mattina una persona è deceduta dopo essere caduta nel vuoto da una finestra che si trova al secondo piano di un'abitazione a Gradisca di Sonzo. La vittima, di cui non disponiamo al momento delle sue generalità, si è sporta troppo, perdendo l'equilibrio e finendo nel vuoto all'interno del proprio cortile. Inutili soccorsi. È deceduta purtroppo all'istante per le gravi ferite riportate nel violento impatto con il suolo. Sul luogo della disgrazia anche i carabinieri della compagnia di Gradisca. Se avremo nel corso di questa diretta le generalità della vittima ve le daremo, perché ripetiamo al momento non sono state fornite da parte dei militari dell'Arma le generalità della persona. Pochi minuti fa, intorno alle 11:30, c'è stato un incidente stradale, per fortuna meno grave del previsto. Una persona in sella a una motocicletta, tra poco vi metteremo anche la foto, è finita fuori strada all'altezza della strada regionale 356, subito dopo il ponte della strada statale, come detto, 356, del ponte sul fiume Iudrio, da Brazzano che porta verso Cormons. La persona ha in sella la due ruote, praticamente per causa in corso di accertamento stava andando verso la cittadina collinare. Intanto abbiamo ripristinato anche il collegamento audio e video con il nostro Giuseppe Quattrin, problemi tecnici che su di là che stanno sistemando per quanto riguarda. Tornando al sinistro della strada, mi scuso se sto facendo un po' di palla in frasca, ma come vi ho detto in apertura siamo appena rientrati in redazione dal luogo dell'incidente stradale e dunque di conseguenza siamo veloci, proprio pochi istanti fa, giusto per allestire velocemente lo studio e fare il collegamento. Dicevo, l'incidente è avvenuto subito dopo il ponte sul fiume Iudrio, nel curvone di Brazzano in direzione Cormons. La persona in sella alla moto è un ragazzo o ragazza giovane della zona, è finita fuori strada, violento impatto, ma per fortuna, ripeto, per fortuna solo lievi ferite. È stata poi trasferita in ambulanza in ospedale. A titolo precauzionale è stato inviato anche l'elicottero del 118, ma ripeto, per fortuna la persona è fuori pericolo di vita. Forti contusioni, devo dire la verità, ero sul posto, poteva andare peggio e consiglierei la prossima volta anche di fare molta attenzione quando si usano i mezzi a 2 o 4 ruote, perché basta un attimo e si rischia veramente la pelle. Per fortuna in questo caso tutto bene, quello che finisce bene. Allora, torniamo al nostro appuntamento invece con il nostro webmaster collegato da Forni di Sopra. L'altro giorno abbiamo sentito il sindaco sul maltempo eccetera, adesso invece direttamente con le nostre
attrezzature, siamo in loco, avremo anche delle foto che vi mostreremo nel corso di questa diretta. Allora, a te Giuseppe per le ultimissime da Forni. Buongiorno a tutti, mi scuso prima per la caduta di linea, ma alle volte anche iPhone tira il pacco, ho dovuto sostituire il telefono al volo. Che dire, neve ce n'è tantissima, comunque le strade pulitissime, qualcuno sci da fondo, ma purtroppo come le norme Covid permettono, sì, piste sci bloccate e grandi lavori, cioè mezzi per la pulizia delle strade, camion che spostano dalla neve, perché si parla di 1,20 m, 1,50 m. Ecco, tra l'altro, Giuseppe, scusa, tra l'altro, mentre tu stai parlando, stiamo mandando le foto che ci ha inviato mezz'ora fa da Forni di Sopra, giusto per dare anche ai nostri amici che ci stanno seguendo un po' l'aspetto, no, della neve e della particolarità dell'evento. Qualcuno dirà, vabbè, siamo in montagna, se non nevica in montagna il mese di dicembre vuol dire che qualcosa non va da queste parti, ma giusto per dare anche l'eccezionalità dell'evento meteorologico e sottolineare il fatto, come tu ci potrai dire, visto che sei lì in loco, l'immediato intervento da parte del comune, comunque di tutti i volontari della protezione civile, vigili del fuoco, FVG strade e via dicendo, che hanno subito messo in moto la macchina organizzativa e hanno dimostrato per l'ennesima volta, non è per vantarsi, ma per dire che da queste parti magari si fa meno presenze televisive con collegamenti sulle reti nazionali, piangere eccetera, ci si alza, ci si tira sulle maniche, si fa meno, ripeto, presenza televisiva e si lavora e si mette subito in sesto quello che è il proprio territorio. Ripeto, non è nazionalismo o chissà che cosa, è soltanto che il Friuli rispetto al resto d'Italia magari ha questa piccola pecca bella, come si dice, che dimostra ancora una volta che si piange poco e si lavora tanto. Te di nuovo la linea. Sì, io posso confermare, ho percorso tutto il tratto, diciamo, da Pordenone fino qui, strade non pulite, più che pulite, e pur essendo sabato e con piste chiuse, quindi con poca affluenza di persone, tutti i mezzi, protezione civile, ente comunale e quant'altro, stanno pulendo, stanno cercando di ridurre al minimo i disagi che finora non ne ho trovati anche percorrendo strade laterali o di secondo piano. Per quanto riguarda le principali, cosa devo dire? A parte 5 minuti di stop a Forni di Sotto per la famosa frana che è stata pulita da alberi, ma non ancora della neve, ma diciamo che i tempi tecnici di percorrenza sono sempre quelli di quando c'è. Certo, va detto che la strada statale 52 Carica è stata riaperta già mercoledì, l'abbiamo detto, anzi no, pardon, martedì proprio è stata aperta a senso unico alternato, no, mercoledì, scusa, mercoledì perché stavamo proprio facendo la diretta col sindaco, perché ero a Zoppola in studio, dunque era mercoledì. È stata riaperta, dicevamo, al traffico con senso unico alternato. Il passo della Mauria, che tu sappia, visto che sei lì, è ancora chiuso? Perché mi pare che siano 3-4 metri di neve, insomma, di quello che ho sentito. Sì, risulta ancora chiuso. Oggi dovevano aprire, da quanto so, il passaggio che porta a Sauris. Passo della Mauria attualmente. Certo. Senti, che impressione hai sentito da parte dei fornesi autoctoni e non autoctoni? Che impressioni a caldo hai riscontrato così girando nel paese? Vista la mole di neve e visto la impossibilità delle piste, diciamo che l'umore non era dei migliori. Comunque purtroppo non si può fare diversamente. Diciamo che anche l'ente comunale ha già predisposto, nonostante tutto, addobbi e stradali per il periodo natalizio, sperando che almeno, seconde case permettendo, o gli alberghi, insomma qualcosa si possa muovere. Dispiace che tutta questa mole di neve non possa essere utilizzata per la stagione sciistica, quello sì. Certo. Senti, e tu sei un inviato un po' particolare perché non è che ti trovi lì a Forni per caso, non è che hai pigliato la macchina da Zoppola e sei andato a Forni, sei un po' un fornese adottato, no? Visto che da tanti anni hai anche una tua propria abitazione da quelle parti. Sì, diciamo che frequento dal fine 81, diciamo 82, quindi sono 38 anni che frequento Forni di Sopra, quindi diciamo che è più che una seconda casa ormai. I famosi weekend mordi e fuggi che vengono fatti qua, o anche periodi di relax
ormai sì, andiamo per i 38 anni perché era lontano 82 la prima volta. Certo. Senti, a colpo d'occhio, a vista d'occhio, a sensazione, è la prima volta che vedi una tale nevicata oppure per te non è più di tanto una novità Diciamo che in più questo di qualcuno ne periodo? ho viste, più di qualcuno ne ha viste. Con questa frequenza in 2 giorni, questo no, questo è almeno da ricordi, finché la mente, diciamo, ha memorizzato, non ho ricordi storici riguardo a questo. Ovviamente qui si parla partendo dal 1951, anni 60, questi sono bazzecole in confronto, comunque erano Mhm. altri anni quelli. Beh, come hai sottolineato tu, è un peccato che questa neve non possa essere sfruttata per il turismo, causa le condizioni, soprattutto l'attuale situazione della pandemia, che ha limitato a zero tutti gli spostamenti, oltre purtroppo alle notizie che ogni giorno ci arrivano di persone che hanno perso la vita a causa del Covid-19. E comunque vada, io ti ho chiesto un po' la sensazione delle persone e dal punto tuo di vista come vedi Forni in questo momento? Boh, sempre, diciamo che da quando ho iniziato a vederlo negli anni 80 non è più stesso Forni, quindi è cambiato in senso migliore ovviamente. Tutto il polo turistico si sa, fa parte dei grandi poli turistici ormai del Friuli Venezia Giulia, e sotto l'aspetto, diciamo, sia sociale, sotto l'aspetto vacanziero, sotto l'aspetto dei locali, ci sono state innovazioni su innovazione e vedo che ogni volta che vengo su ci sono continui lavori, quindi non c'è mai uno stop. E si è voluto, si sente sempre parlare dei vari Cortina, Courmayeur, ma diciamo che piano piano vedo che fra qualche anno magari si può iniziare a parlare anche di un Forni a pari livelli. Certo. E questa è una cosa importante. Senti Giuseppe, io ti ringrazio per questo collegamento live da Forni di Sopra. Noi ci vedremo comunque domani da Zoppola intorno alle 10:30/10:45 per la nostra linea diretta da Zoppola. C'è un importante avvenimento, no? Che si svolgerà proprio domani nella cittadina vicina a Pordenone. Ci vuoi spiegare di che cosa si tratta? Sarà un live, classico festeggiamenti di Santa Lucia, quest'anno anche lì in forma molto ridotta, sempre a causa normative Covid. Comunque, nonostante tutto, saremo presenti con il nostro canale, con le nostre telecamere, le attrezzature, in questi casi volanti, ma come vedete cerchiamo di essere presenti ovunque, Covid e tempo permettendo, ovviamente. Beh, se permetti, io l'ho già sottolineato più volte, un passettino, un mattoncino alla volta. Non Esatto. abbiamo in questo momento i mezzi e i mezzi finanziari, principalmente per fare le cose in grandi, però a volte magari hai i mezzi finanziari, fai le cose in grandi, ti inciampi e butti via tutto. Noi preferiamo fare un Bravissimo. passettino alla volta. Tra l'altro va detto che stanno cominciando ad arrivare anche i collaboratori che ci hanno chiesto insomma di poter essere inseriti all'interno del nostro progetto editoriale, non solo, e questa è la cosa importante, vuol dire che tutto sommato non siamo dei principianti, non siamo nati ieri, come direbbe qualcuno, ma soprattutto stiamo facendo le cose un po' alla volta. Tanto noi ci occupiamo del web, non facciamo, una cosa importante da Esatto. sottolineare, non facciamo concorrenza alla TV locale, perché noi siamo tutto un altro prodotto e chiaramente non diamo concorrenza alla TV locale, anzi va detto che da gennaio ci saranno delle collaborazioni con 2 emittenti locali del Triveneto, al momento non voglio aggiungere altro, chi mi segue anche attraverso i social più o meno ha già capito quali, ma non svelo ancora l'arcano, dico solo che ci sono 2 emittenti con cui stiamo chiudendo degli accordi di collaborazione con le quali collaboreremo insomma a stretto contatto non solo per le dirette ma anche per lo scambio, si chiama chiasmo, usiamo questo termine, chiasmo, un po' che andava di moda nella riforma RAI quando si cambiava oppure si collaborava con gli stessi giornalisti su un canale radiofonico e canale televisivo. Ma non voglio svelare di più. Allora noi domani saremo in diretta, ripeto, dalle 10:45 da Zoppola e in contemporanea avremo anche una finestra su Udine perché c'è un importante flash mob che si terrà in piazza San Giacomo dalle 11, avremo un collegamento con l'avvocato Anna Grizzi proprio direttamente da piazza San Giacomo,
a Udine, dove c'è questo flash mob dell'Associazione Diritti e Tutela del Malato del Friuli Venezia Giulia, per sentire direttamente da loro le novità soprattutto e il perché di questo evento. Dunque un doppio live, tutto da seguire. Allora non resta che dire, Giuseppe, grazie per il collegamento, grazie. Se devi aggiungere qualcos'altro, dillo pure. No, è già aggiunto te, sei stato molto chiaro anche sull'evoluzione di Friuli TV, molto chiaro. Bene, allora come si dice dalla lontana provincia dell'impero, mandi e alla prossima, restate con noi perché poi nel pomeriggio chiaramente ci sarà l'edizione flash del nostro GR per le ultimissime dal Friuli Venezia Giulia intorno alle 15:30. Eventualmente, se ci sarà l'opportunità, faremo ancora una linea diretta, ma questo al momento la escludo. Però restate con noi e le sorprese sono sempre dietro l'angolo, quelle positive. Purtroppo la cronaca porta anche quelle negative, ma noi cerchiamo di portare quelle positive. Grazie ancora e non resta che dirvi mandi e alla prossima. Mandi, ciao. Mandiamo la sigla e salutiamo tutti. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Corbons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei.